Era il debutto in classe Rally5 pilota, era la quinta in carriera il secondo Trentino, Frigo, Nicola Argenta. Federico, quanto vi siete divertiti anche voi, perché davvero un debutto qui in Rally5, in una gara tosta, com'è stata? È stata fantastica, veramente, è stata una gara tosta, che abbiamo fatto un paio di errorini, però nel complesso sono soddisfattissimo perché il passo per stare insieme agli altri c'era e comunque noi ci siamo divertiti moltissimo e spero di ritornare qua sulla Rally 5 il prima possibile, perché ce la siamo goduta veramente tanto questo weekend e speriamo di poter capitalizzare su questo bel risultato, perché onestamente, a parte quei due errorini, se non ci fossero stati saremmo stati anche più avanti in classifica, però per quello che è stato ottimo. Grazie davvero. Allora l'anno prossimo con obiettivi ancora più alti. Grazie davvero. Federico Frigo, Nicola Argenta.